Reazione a catena secondo episodio ci siamo Io con un gioco sono fortissima eh Sì come l'ultima volta Sì No se non è Caldo Che c***o Ma tu hai capito il gioco oppure no? Hai fatto poco schifo Va bene comunque è molto semplice per chi non lo conosce Lo spiego il ruolo Noi abbiamo una parola Devo dire delle parole Per farla indolinare a lei Senza dire la parola Facilissimo Secondo me non l'hanno capito Vabbè lo capirete facendo Ma nel vecchio chi ha vinto? Nel vecchio avevo vinto io No Allora Sara è impossibile Vabbè Allora ogni persona A te fa la disposizione Cioè che non si apre Vai Partiamo Indovino io vai Ok Ma si può dire Quella roba di piccola? Eh no Come no? Cos'è quella roba di piccola? Però Cos'è quella roba di piccola? Eh Faccio assicurare Dovete dire qualcosa Ma tu parla di letto tu? Eh Aspetta Ok Sì Componenti dell'uva No Fra Allora A A A A A Parlato Freddo Ha parlato Freddo Con No Metodo Con Ma cosa ti c'ha Con ragazza In Casa Discoteca Ha parlato metodo con ragazza? No Allora Sto parlando Non so perché Rimorchio No Approccio Approccio Sara Ok Ok Li Usi Per Andare In Barca Senza Motore Gommone Sa Remi Remi Ma allora Ti puoi dire che no Ma cosa risuola? È vero Allora Ne Hai Cinque Per Ma Dita Sì Mano parlando Perché è singolare Signolare Uno Grandissimo Sara Dai dai Cinque Dai Cinque E la Si Fa A Scuola Dopo Pausa Merda Regrezione Sara No Perché Dopo Durante Pausa Ultima Ultima Ok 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 Lo Fa Allora No Non Lo Fa Dorme Ma Cammina Sara Lo faccio Dorme Ma Cammina Chi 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 Dorme Ma Cammina Sì Però No Aspetta Però Facciamo che Dalla Prossima Questa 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 La Prova Cioè Lo Facciamo Un po' Più Dai Ragazzi Vai Vai Ultima No No Tocca A me Via Poi Ghiaccio Al Caldo Acqua Ghiaccio Al caldo Diventa Acqua Ghiaccio Fuori Frigo Sul Gelato Sciolto Sciolto Anche Che sul gelato E quando è dentro Vabbè Ok Lo Fai Con La Tua Ragazza Sesso Mauro Tu Bacio Bacio Dovevate dire Non Sesso Bacio Ma Ligua Limone Sì Non potevate dire Che ne so Frutto Rosa Dopo Doppio Dai Dopo Doppio Passato Cosa vuol dire Cosa vuol dire Triplo Sveglia Dopo il doppio Triplo Dopo doppio Dovevate dire Dopo il doppio Dopo doppio Passato Cosa vuol dire Passato Hai detto Passato L'ho detto Io Dai Non prega Già Quando Rubano Quando Rubano Quando Rubano Una Maglietta E Strappare Sì Giusto Mi tiene spiegato In malissimo Stalker Perseguita Inseguire No bro Sinonimo Quasi Ti ricordo Quando Dove Dormo Io Materasso Dove Mi Trucco Io Dove dormi Dove ti trucchi Entrambi Letto No Mi trucco sul letto Sedia No Dove Si sedi Sara Una parola Devi dire Di nuovo Io non ci andrò mai A pagare dei soldi In questo gioco Così No No Non ho capito neanche la frase Ragazzi La stanza Ce ne sono tanti in una casa Se si siede Se si siede Sedie Vai ultimo Non fa Il Figlio Del Re Principe Vai per consiglio Vai Come si fa Attenzione Attenzione Sarà Ti voglio vedere forte oggi Allora Eccola Ragno Taranto Peloso Taranto Bravo Sono fortissimo Sono fortissimo Andiamo avanti Ok Contrario Di Cattivo Buono Si Bravo Due su due C'ho io Non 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 Riesco A Fare Sesso Luca Notte Sogno Sogno Dormire Sogno Eccola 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 Con Pistola Proiettile Oh Attenzione Stiamo già a tre Colpo Di Mulmine Scena Non devi rispondere subito Lasciaci venire Facciamone una Tera tosse La Io La Brufoli La Brufoli Ma sarà Cosa vuoi dire La Brufoli In faccia Acme No Ah è vero Brufoli in faccia Allora La La Fai Magne delle due Bro Leggi Basta leggere Le goccia Non è doccia Goccia Non la fa Ok Viene Sotto Il Tuano Brava Ok È Fatto Caduto A Genova Ponte Scusate ragazzi Ci spiace un sacco Poi per indovinarla Viene Usato Per Esplodere Nello Fazzo Razzù Missile Missile Contrario Di Crudo Cotto Allora Succede Aspetta Ma cosa vuol dire Succede Ah ok Quando Non Corri Bevi No Io il mio giorno Mi era corri troppo Yuli quando corri troppo Vabbè vai Cambio Assetato Disisatato Non è così facile Succede Quando Fai Una Reato Rapina Morte In Tribunale Vieni Arrestato Condannato E macchica E condanna a morte Dio Del Fulmine Grande Zeus Esatto Lo è Di Matematica Compito Problema Vabbè raga Però siamo veramente scarsi Fammi andare bene Spostati Spostati Protegge La Casa Dalle Zanzare Ma zanzaniera non può essere Ma tu hai detto zanzare Ma Sara Tu hai detto zanzare Non puoi dire zanzare Fiore Quando Secco Appassito Oh Appassire Appassire Dovevate dire infinito Lo Guida Il Capitano I Titano Eeeh Gommone No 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 senta Timone Brava Eletta Ma come non letta Ma da dove Pubblico Eeeh Militare Polizia No raga ma come faccio di nominarla Pumore militare polizia Devi capire devi capire Lo È Un Pubblico Dai Ma come faccio a capirlo lo è un pubblico come c***o lo capisco lo è un pubblico Ufficiale ufficiale polizia militare sono pubblici ufficiali Andate avanti Cospire Non Usa La Destra Ma Mancino Sì Oh finalmente Mucca Ciucci Tette No Le tette della mucca Come si chiamano Tette della mucca Come si chiamano Mammella Ah le mammelle Tette della mucca Della Libertà Statua Oh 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 sono brava tu hai Fortissima Dopo 65 Anni Di Lavoro Pensione Sei Vecchio Pensione Uomo Sei Pens Pensione Un Sei Un Vecchio Anziano Dopo il lavoro Nonno Guarda il pensionato Ma ho detto pensione io Pensionato Bro dovevate dire non infinito Ripete Quello Che Dici Animale Come si chiama Aspetta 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 Non l'anatra Ce l'ho sotto tutta la lingua Raga Ehm Ehm Non è lo struzzo Dai Peschiamo quello con le ali Ehm Colorato Pavone Pappagallo Ce l'avevo qui Fra Non riusciva Pavone Pappagallo Zò Fattoria Degli Dai Ma che c***o La zò fattoria degli Sì Animali Oh Ah Vedi Ehm Pot Con Le Mazze Palline Baseball Oh Baseball Potrebbe essere anche golf Ok ce l'ho ce l'ho Quando Laurea Medicina Cirurgo Professorato Bro La Apparecchia Per Mangiare Tua Tavola Tavola Oh Il Non rispondere subito Facci venire Il Cervello Ne Ha Tantissime Anche Ehm Globuli Non rispondere Dai Possiamo capire Rossi Bianchi Piastrine Blu Ehm Corpo Ehm Aspetta Aspetta Ehm Ehm Nucleo Cromosomi Nucleo Cromosomi E Demorale Ma è solo una parola Dillo no Cellule Oh Cellule Lo Stiamo Facendo Ora Vezeggiativo Ma cosa vuol dire Vezeggiativo Vezeggiativo No no Non stiamo facendo È sbagliato Vezeggiativo Non ascoltare Vezeggiativo Per un Caccio Dai dai Lo stiamo facendo Ora no aspetta Non è vezeggiativo Plurale passato No Ma è vezeggiativo Non è vezeggiativo Ditemi sta parola Registrazione Registrazione Eh Vi sentite come Cos'ha detto Registrazzo Sinonimo Di Discoteca Locale Club Vabbè Coltello Coltello Vai Continua Continua Ah Però ok Avvenendo quella prima Costruzioni No no C'è il modo Cos'è Il piano Bene Esatto Esatto Siamo Ora Più grande Non Siamo Ora Più grande Sogiorno Sinonimo Ma sveglia No Lo È Di Ma Palestra Qual'è Bellezza Salone Oh Vabbè È impossibile Allora Non Metri Kilometri La chiami Quando Hai Bisogno Della Arresto Carabinieri Polizia Ok Non È Difficile Facile Oh Ci stiamo Casa Di Carta Figa Tipa Cina Ovvio Quando Due Si Sposano Marry me Eh Dai Quando due Si sposano Matrimonio Esatto È benvenuto Iscriviti al canale Ha E La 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 La